Fratelli d'Italia, nome che evoca famiglia, ma oggi in casa centrodestra a Vicenza volano i piatti e di mezzo ci sono ancora una volta loro, Fratelli d'Italia, che qualche mese fa hanno portato via in una sola giornata la lista dell'amico sindaco 3 consiglieri comunali, Andrea Berengo, Nicolò Naclerio e Roberto D'Amore. La giunta aveva tremato, la maggioranza aveva vacillato, Fratelli d'Italia se ne erano andati di casa, avevano minacciato di fare opposizione per poi tornare sui propri passi, introducendo in giunta un proprio assessore, Mattia Ierardi. È stato un caso? Un'eccezione? Nemmeno per sogno. Oggi i Fratelli d'Italia acquisiscono altri 2 consiglieri comunali, sempre da un partito amico, questa volta dalla Lega. Il capogruppo del Carroccio, Andrea Pellizzari, e Patrizia Barbieri. Questo tipo di spostamenti poi a volte li capisco anche poco. Francesco Rucco non capisce, non sorride, forse si chiede se Fratelli d'Italia con i 2 nuovi acquisti in consiglio comunale vorranno un altro assessore. Ma la vera questione sono le tensioni nella maggioranza. Sì, perché la Lega come può prendere lo scippo subito? Ovviamente male. Non è possibile avere un alleato che invece di pensare a risolvere i problemi, in questo caso di una città, pensa a fare delle conferenze stampa solamente per annunciare di aver portato via un consigliere da una lista piuttosto che da un'altra. Penso che da un partito di maggioranza, un partito alleato, questi colpi bassi siano inaccettabili, direi, e per quanto riguarda l'ex ormai capogruppo della Lega mi dispiace molto perché gli avevamo dato fiducia nonostante lui arrivasse da un altro partito, da Forza Italia diversi anni fa, fiducia rinnovata candidandolo con la Lega per queste elezioni amministrative, fiducia rinnovata nuovamente dandogli il ruolo di capogruppo, fiducia tradita perché mi è stato comunicato stamattina tramite WhatsApp e successivamente tramite mail, non una telefonata, non una parola di persona, e mi dispiace per questo atteggiamento che trovo scorretto nei miei confronti, nei confronti del partito, ma soprattutto nei confronti degli elettori della Lega. Patrizia Barbieri è stata eletta in Rucco sindaco, ma si è iscritta di recente alla Lega, non più tardi credo di 3 mesi fa. E adesso è passata invece con Fratelli d'Italia? Questo deve chiederlo lei. C'è poco da chiedere, basta guardare i fatti e adesso, in vista delle regionali, la Lega potrebbe decidere di prendere le distanze da Fratelli d'Italia. Oggi all'interno di Fratelli d'Italia vedo persone, tanti ex, quindi gente che hanno già girato magari 3 o 4 partiti. E in più trovo dall'ex democristiano, più vicino al centro, alla persona di estrema destra, che tutti aderiscono allegramente a questo progetto politico. Allora mi chiedo, come fanno a convivere tante anime così diverse all'interno dello stesso contenitore? È un contenitore di ideali e contenuti o è un contenitore dove magari qualcuno spera in qualche candidatura in vista delle regionali o qualche assessorato in comune o chissà per quale altra ambizione? Questo secondo me è una tematica importante da dover affrontare anche all'interno di una maggioranza di centrodestra.